Le avventure di Gigi, robò d'acciaio Oh Gigi si è fiera Che no, che stai? Sì, ma tra l'altro si è arrivato a basso il biliardo No, io sapevo che ero roba Seguo Ma che ci dici a moglie ma? Non ne non tengo manco cinque euro in due cazzo Ma che ti metti vicino ai videopoker, ero solo Ma perché dite questo? Buona, niente di me ne m'ha t'ha asciuttata Di che giornata che hai schiarato? E chi ha sento a moglie? Ma ha giocato pure i soldi della villeggiatura Ah boh, meno male che ci ha giocato il cornetto Speriamo che non moglie, non faccio Muova qua, ma... Ma c'è... Oiccila Questo è contro senso Ecco maniere E poi, per te lo portare la patente Marescial non si può apparare Non so, marescial Brigadier non si può apparare Non so, brigadier Non si può apparare Non ti hai detto Non ti hai assicurazione Non ti hai una cintura E se per questo non ti hai manca la patente Spigliatela Chi sono gli ausiliari? Eh, guardia, per quello che hai combinato Non potessi portare neanche le scarpe E ringrazio che mi hai trovato la patente Posso solo quindici punti, eh? Quindici punti? E cinque l'altra volta Hai già perso la patente? Se non ti hai una patente Caccia a meno un libretto Pazzo Ha fatto la punta della paletta Chi se ne ce ne fanno E se stai trovando pure il tempo Un po' preoccupato Mi ha portato l'embriella Che stai può fare? Che stai può libretto? Che stai può assicurazione? Che stai può assicurazione? Che stai può cintura? Tiè, tiè Ti hai già fai sci come il pappalardo Che fa, concilio, eh? Oh, io non concilio E non tirate la giacca Cazzo a un'omoleone Guardate chi la faccia A un'omoleone Per la giacca Un po' di sordolo verbale Toni E non ti avesse fattere nuovo Che io guardo Perché non so, Toni Aprete Lo fate, vado Chi stai rupato i gigi Adesso c'è solo una cosa da fare Fuimbo Terra, aiutici Fui, Toni Non so, Toni Mi ha fatto da papà E calaccia come là Ma alla prossima puntata E io che faccio? Aspetti